Un caro saluto a tutti, bentrovati. Ci fermiamo un attimo insieme a riflettere sul verbo insegnare. Insegnare. Il verbo insegnare è un verbo che etimologicamente ha la parola signum, segno, insignum, cioè lascio un segno, addirittura vorrebbe dire incido. Insegnare vorrebbe dire lasciare un segno, incidere. Bella questa etimologia, quindi insegnare non vuol solo dire passare informazioni, passare nozioni. Di tanto in tanto abbiamo un po' questa tentazione di pensare che insegnare voglia dire passare nozioni, passare delle idee, anche, ma il verbo in sé etimologicamente vuol dire fare tutto questo, quindi passare anche delle idee, passare anche delle modalità di sguardo della vita, ma per lasciare un segno, per incidere. E dunque potremmo quasi dire che insegnare e lasciare un segno, anzi mettere dentro un seme, mettere dentro un seme, dentro la persona che riceve l'insegnamento, mettere dentro un seme che genera vita, genera la sua vita. Insegnare è addirittura generare vita nell'altro. Credo che questo sia molto interessante e credo che tutti ci ricordiamo insegnanti nella vita, maestri, insegnanti, professori, tutti ce ne ricordiamo. Soprattutto ci ricordiamo alcuni che ci hanno davvero insegnato. E che cosa hanno fatto? Hanno generato in noi la passione per quella materia, per quelle cose che ci insegnavano. Ci hanno generato una passione. Io ricordo molto bene, per esempio, un professore di lettere del liceo che ha generato in me la passione per la letteratura e non mi ha ancora abbandonato quella passione. Sono passati anni e anni e anni, ma è rimasto dentro di me questa passione, questa voglia di ogni tanto leggere una poesia, leggere romanzi, mantenere vivo questa ricerca iniziata con lui. Oppure altri professori di teologia che davvero mi hanno regalato la passione per questa ricerca teologica. Dunque insegnare e generare, potremmo dire, una passione per qualcosa e in questo modo lasciare un segno, non solo per un istante, non solo riempiendo un po' la testa, ma addirittura generando questa ricerca. E credo questo sia estremamente importante. Sapete, Gesù nel Vangelo insegnava. Gesù nel Vangelo insegnava e davvero il suo insegnamento era un insegnamento che generava vita. E potremmo dire oggi la sua parola continua a essere una parola che genera vita, che incide, che lascia un segno, che mette un seme. Allora proprio per questo vorrei leggervi un piccolo brano molto istruttivo e poi ne parliamo un momento insieme. Il brano si trova nel Vangelo di Marco al capitolo 4, dice così: Gesù cominciò di nuovo a insegnare lungo il mare. Si riunì attorno a lui una folla enorme, tanto che egli, salito su una barca, si mise a sedere stando in mare, mentre tutta la folla era a terra lungo la riva. Insegnava loro molte cose con parabole e diceva loro nel suo insegnamento: ascoltate, ecco il seminatore uscì a seminare. Mentre seminava, una parte cadde lungo la strada, vennero gli uccelli e la mangiarono. Un'altra parte cadde sul terreno sassoso, dove non c'era molta terra, e subito germogliò perché il terreno non era profondo, ma quando spuntò il sole fu bruciata e non avendo radici seccò. Un'altra parte cadde tra i rovi e i rovi crebbero, la soffocarono e non diede frutto. Altre parti caddero sul terreno buono e diedero frutto, spuntarono, crebbero e resero il 30, il 60, il 100 per uno. E diceva: chi ha orecchi per ascoltare, ascolti. Bello questo brano perché ci parla di Gesù che sta insegnando e poi c'è questa parabola che ci fa vedere cosa fa il suo insegnamento. Il suo insegnamento, la sua parola è come un seme che cade e poi ci sono le conseguenze, ma che cerca di lasciare un segno. È bella questa cosa, è una parola come un seme che cade e cerca di lasciare un segno, anzi di generare una pianta. Bellissima questa immagine, bello per tutti gli insegnamenti, bellissimo per quello di Gesù, perché ci dice innanzitutto che Gesù è un contadino che lavora, quindi che la sua parola è
è Lui che lavora dentro di noi, o che la sua parola, il suo insegnamento ci lavora dentro. Bellissima questa cosa. E quindi non è semplicemente un qualcosa che ci viene dato, ma è qualcosa che ci viene dato e che opera dentro di noi qualcosa. E non solo dice che opera, ma ci dice una cosa che lascia un attimo esterrefatti, e cioè che quel seminatore lì semina dappertutto, su tutti i tipi di terreno. Ovviamente un buon contadino semina solo sul terreno buono, non su tutti i tipi di terreno. E invece Gesù dice, la mia parola, il mio insegnamento è davvero per tutti, cioè sono grandioso nel mio agire, nel mio cercare di generare vita in voi, sono grandioso. Gesù è grandioso nel suo operare, non è tirchio, non è uno che si tiene al minimo indispensabile per non sprecare le forze, è grandioso, butta in modo grandioso il suo insegnamento, la sua parola, la sua azione. Bellissima questa cosa. Immaginarsi che Gesù è grandioso. E non solo è grandioso, perché butta sulla strada e in mezzo alle pietre, sapendo che le strade delle pietre, lo sappiamo tutti, non recepiscono. Ma è bello immaginarsi che Lui ci crede lo stesso e ci prova. Lui ci crede a tutti. Non dice, qualcuno è degno di insegnamento, qualcuno no. Tutti sono degni del suo insegnamento, della sua parola, del suo agire. E questo è spettacolare. Ha fiducia in tutti. Un buon insegnante è uno che deve avere fiducia in tutti. Gesù, il nostro Dio, ha fiducia in tutti. E questa è una meraviglia. Ed è spettacolare soprattutto il risultato del suo insegnamento. Il risultato dice 30, 60, 100, che era un numero esagerato, a quei tempi rendeva il 5, 6, 7, figuratevi, i contadini che ascoltavano che c'è un seminatore che fa rendere al 30, 60, 100, era per dire che appunto è esagerato nel risultato, e cioè lui ci crede alla potenza della sua azione, della sua parola e del suo spirito, e sicuramente otterrà risultati grandiosi. E sapere che siamo qui tutti, che possiamo ascoltare la sua parola con questi risultati è spettacolare. Ed è molto bello che subito dopo questo brano lui insegnava, parla del seminatore come colui che semina la parola, e subito dopo c'è il brano della tempesta sedata. E cioè sembra dire alla fine Gesù, ora che vi ho spiegato tutto questo, questa opera mia in voi che genera vita, andiamo a fare un esercizio di fiducia, una prova di fiducia. Andiamo a vedere se siete capaci di fiducia adesso. Io vengo con voi, ma è bellissimo, il suo insegnamento soprattutto genera fiducia nella vita, nell'affrontare la vita. E forse questo è il migliore insegnamento che si può fare, anche tra noi umani. Insegnare a vivere, a stare al mondo e crederci alla vita. Questo è ciò che è richiesto a tutti noi nei nostri insegnamenti, ed è quello che sicuramente il nostro Dio fa nei nostri confronti sempre. Generare fiducia nella vita. Buona continuazione di vita a tutti quanti.